eccola qua si sente aspetta oh no si sentiamo ketchup che hit bro cioè neanche Kenny West comunque questa mi fa la querela quindi prego mi prendono l'ordine mi prendono l'ordine fanculo al Burger King e poi arrivo io paga tutto lei cioè capito bro che sta roba era da billboards ma purtroppo vi ho litigato e quindi rimane qua in sto computer brutta storia posso dire il tuo attacco ci sta si no esatto la canzone è un po' particolare ma il tuo attacco è molto carino le dio